Domenica di sangue sulle strade della Marca. A perdere la vita questa mattina sulla Feltrina un 67enne di Resana che era andato in pensione da poco. Fatale lo scontro tra la sua bici e un SUV. Sfiorata invece la tragedia a Nervesa della Battaglia, dove un altro ciclista è stato travolto da un'auto. Si tratta di un 35enne, è fuori pericolo, incidente anche a Susegana. Era uscito nella giornata di ieri per un'escursione sul Monte Sperone, non è più rientrato a casa. 69enne di Sanfior perde la vita dopo un volo di 130 metri, le ricerche nel cuore della notte. La tragedia di Torino, la sicurezza sul lavoro, ho provato dolore e rabbia, lo sfogo di Monica, la mamma di Mattia Battistetti, morto a 23 anni in un cantiere a Montebelluna. Autovelox rubato a Conscio, i sindaci trevigiani condannano il gesto ma si interrogano sull'uso del dispositivo. I cittadini non vanno tartassati, dicono. Maxi variante in vista a Mogliano Veneto, il comune annuncia 3 nuovi accordi per eliminare 3.000 metri cubi di cemento. Non è così, attacca però l'opposizione. Trionfa il quartiere centro al Palio di Montebelluna, un pomeriggio di sport e grandi emozioni che Antenna 3 vi ha trasmesso in diretta. Grande e commossa partecipazione questa mattina per il pellegrinaggio alpino sul Monte Tomba, dove combatterono gli eserciti di 8 diverse nazioni. I nemici di ieri hanno innalzato insieme le bandiere come unico simbolo di pace. In anteprima alla Mostra del Cinema di Venezia è stato presentato il nuovo lavoro che ripercorre, facendolo diventare un film, lo spettacolo teatrale Casanova, opera pop di Reda Canziana. Intervista in esclusiva all'artista. Bentrovati, buonasera telespettatrici, telespettatori di Antenna 3, la cronaca in primo piano per questa edizione trevigiana dei nostri telegiornali, perché è stata una domenica di sangue sulle strade della Marca, a partire dall'incidente che si è registrato in mattinata sulla Feltrina a Biadene di Montebelluna. A perdere la vita un ciclista di 67 anni, era andato da poco in pensione, si tratta di un uomo di Resana. Ancora una volta sangue e olio motore si sono mescolati sull'asfalto delle strade della Marca. L'ultima vita spezzata è quella di Ferruccio Stocco, 67 anni di Resana, che questa mattina intorno alle 10 è stato investito su questo svincolo per Biadene della Feltrina da una Volvo condotta da un 54enne montebellunese. La dinamica è il vaglio dei carabinieri, ma l'ipotesi più probabile è che Stocco stesse pedalando verso Cornuda e che la Volvo, svoltando verso il centro di Biadene, non si sia accorta dell'arrivo del ciclista, centrandolo sul colpo. I segni sull'asfalto raccontano da soli la violenza dell'impatto che ha sbalzato il corpo di Ferruccio Stocco per oltre 20 metri. In questo punto l'impatto con l'asfalto, dove questi sensori raccontano del tentativo inutile di rianimazione dei soccorsi giunti subito sul posto. Ferruccio Stocco era andato da 4 anni in pensione, ma continuava a collaborare con la Dallan di Castelfranco, dove aveva trascorso una vita di lavoro nella realizzazione di macchine per la produzione di tapparelle. Lascia la moglie Fiorenza, impegnata nel volontariato sociale del comune da anni e che ancora ora aiuta una famiglia in difficoltà, e i figli Luca, Matteo e Anna. Persona disponibile e gentile con tutti. Era un piacere lavorare al suo fianco, dicono chi lo conosceva. Amava la famiglia, il lavoro e la sua bici. Il cordoglio e la vicinanza alla famiglia è stata subito espressa dal sindaco Stefano Bosa. Che è stato un tragico destino, un crudele destino per una persona come Ferruccio, che ha dedicato la sua vita al lavoro, alla famiglia, e magari una mattina che ha deciso di prendersi un'ora di svago e invece non c'è stata la possibilità. È un lutto che colpisce la nostra comunità e va alla moglie Fiorenza, ai figli Luca, Matteo e Anna, va l'affetto, le condoglianze da parte mia, da parte di tutta la comunità di Resana. Ma più in generale è stata una domenica molto difficile sulle strade della Marca trevigiana, tanti gli incidenti che si sono registrati. Prima dell'incidente mortale che vi ha appena raccontato Lucio Zanato a Montebelluna, un altro è avvenuto lungo la strada panoramica nel comune di Nervesa della Battaglia, dove un ciclista 35enne residente a San Martino di Lupari, dopo essere stato travolto da un'auto mentre percorreva via Ottava Armata,
presa a Montello, è finito a terra. L'auto, una Kia Sportage, era condotta da una 54enne residente a Volpago che lo stava sorpassando. Il ciclista è caduto riportando fratture ad arti inferiori e superiori. Sul posto, vista la dinamica, è arrivato anche lì di soccorso di Treviso Emergenza, decollato dalla piazzola dell'ospedale Cafoncello. Sul posto i carabinieri di Nervesa della Battaglia. Dicevamo, l'uomo comunque è fuori pericolo di vita. È di 2 persone ferite, fortunatamente in maniera non grave. Invece il bilancio dell'incidente è avvenuto attorno all'ora di pranzo in via Belvedere nel comune di Susegana, coinvolte un'auto e una motocicletta. E c'è stata un'altra tragedia, stavolta in montagna nel comune di Sospirolo sul monte Sperona. A perdere la vita un 69enne di Sanfior che da ieri non dava più segnali. Una vera e propria tragedia per la comunità. L'uomo era un imprenditore molto noto. L'ultimo messaggio ai familiari poco dopo mezzogiorno. Va tutto bene, scriveva Maurizio Raccanello, imprenditore 69enne residente a Sanfiora. Doveva infatti essere un'escursione come tante in zona Croce a Susinna sul Monte Sperone in comune di Sospirolo. Poi il silenzio pian piano diventato assordante nel corso del pomeriggio fino all'allarme lanciato dal figlio non vedendolo rientrare a casa con il buio. Il cellulare che suona a vuoto, poi il nulla. Le ricerche dell'uomo sono state attivate nel cuore della notte con gli uomini del soccorso alpino di Belluno, supportati dai vigili del fuoco che sono saliti in quota. Una ricerca meticolosa, prima nell'area di Colla del Doff, per poi scendere sul versante opposto lungo la Normale al Monte Sperone, controllando così il Libro di Vetta e i canali verso la Valle del Mis. E questo finché sul filo di cresta i soccorritori non hanno trovato una racchetta abbandonata sul sentiero, un segno che li ha convinti a calarsi per una 60ina di metri. Qui il sospetto diventa certezza, tracce di scivolamento e rami rotti evidenziano una traiettoria letale. Il corpo del 69enne viene trovato poco distante, appoggiato a un cespuglio, sarebbe ruzzolato per oltre 130 metri. Scattano le operazioni di recupero, rese difficili dalla vegetazione e inizialmente anche dalla nebbia mattutina. Sul posto, non appena possibile, è arrivato l'elicottero dell'Air Service Center, convenzionato con il soccorso alpino Dolomiti Bellunesi, che ha sbarcato un tecnico provvisto di motosega per liberare un varco tra gli alberi. La salma, accompagnata anche dai carabinieri, è stata poi portata a Sospirolo. Nel primo pomeriggio la notizia è arrivata a Sanfior. Il figlio ha chiesto tanta riservatezza, ha ringraziato. Comunque anch'io approfitto per mandare le condoglianze alla famiglia e al figlio in particolare, mandando un abbraccio. E chiaramente sono disgrazie che ti toccano con famiglie, con figli in età ancora giovane, così purtroppo dobbiamo ancora una volta stringerci vicino, essere vicino alla famiglia. Questo il cordoglio di Sanfior, ma sono stati oltre 500 gli interventi del soccorso alpino sulle montagne venete in quest'estate 2023. In molti di questi casi fondamentale è stata l'app di geolocalizzazione. Infortuni, perdita di orientamento, allontanamenti da casa, persone disperse sono solo alcune delle situazioni che hanno reso necessario l'intervento del soccorso alpino sulle montagne venete. Oltre 800 gli interventi da inizio 2023, più di 500 da giugno ad oggi. Negli ultimi decenni ci siamo accorti di una sempre minor cultura della montagna. A fronte di un numero sempre maggiore di frequentatori dell'ambiente montano, molte persone la affrontano con condizioni di, non dico superficialità, però di impreparazione, oppure senza aver studiato bene quello che vanno a fare. Restano sempre attuali le raccomandazioni prima di intraprendere un'escursione, come controllare le previsioni meteo, avere con sé le attrezzature e l'abbigliamento corretti, informarsi sul percorso da affrontare, comunicare il tragitto che si seguirà. Ma in supporto di escursionisti e soccorritori anche l'app di geolocalizzazione, da 10 anni in dotazione ai soci CAI, e da quest'anno, grazie alla collaborazione tra Soccorso Alpino, Ministero del Turismo e CAI, resa gratuita per chiunque la volesse scaricare sul proprio cellulare. In circa 10 giorni, dai primi di luglio, che è stata appunto c'è questa gratuità dell'applicazione messa a disposizione di tutti, è stata scaricata da più di 100.000 persone. Fornisce appunto con questo collegamento le coordinate di dove si trova la persona soccorsa, e già questo permette in fase preparatoria del soccorso
di accelerare i tempi e di darci già informazioni sul territorio che andiamo a incontrare per effettuare il soccorso. Un'app utile non solo per chi affronta la montagna per una passeggiata, ma anche per chi in questa stagione sarà impegnato nella raccolta funghi. Chi si dedica a questa attività va in un terreno impervio al di fuori della sentieristica censita dal CAI, e quindi in questi casi sarebbe molto opportuno per chi va a cercare funghi di attivarla. Con i 5 morti di Torino si chiude una settimana tragica sul fronte degli incidenti sul luogo di lavoro, una settimana durissima. Provo dolore e rabbia, dice Monica Michelin, mamma di Mattia Battistetti, il ragazzo di appena 23 anni morto nell'aprile del 2021 in un cantiere di via Magellano a Montebelluna, e sono 10 i morti sul lavoro, le vittime sul lavoro da inizio anno solo nella Marca trevigiana. Mentre leggevo mi scendevano le lacrime e ripensando erano lacrime di dolore, prima di tutto per questi ragazzi, per queste famiglie distrutte, perché vi assicuro le morti sul lavoro lasciano veramente delle famiglie distrutte, lacrime anche però di rabbia, rabbia verso chi per queste morti sul lavoro non sta facendo niente. Da quando il suo Mattia non c'è più, morto in un cantiere a Montebelluna il 29 aprile 2021, ogni risveglio è amaro per mamma Monica, ma giovedì su quella ferita, se possibile, si è sparso altro sale. La strage alle porte di Torino, con 5 operai deceduti sui binari, ha aggiunto dolore e rabbia. Si fanno statistiche, certo, 450 morti nel primo semestre di quest'anno, però non si sta facendo niente, ecco. Di queste 450 morti a livello nazionale, 51 stando ai dati di Vega Engineering in Veneto, Maglia Nera e Verona 15, segue Venezia con 11, Treviso è a 10, un dato doppio rispetto ai primi 7 mesi del 2022, un secco più 100%, una strage senza fine che la sorella di Mattia, Anna, racconta sui social, fondamentale parlarne con i giovani. Tramite la pagina Facebook per Mattia Battistetti, tramite varie iniziative che abbiamo cercato di portare, cercare proprio di avvicinare i giovani, perché effettivamente Mattia aveva 23 anni, quindi è un giovane anche lui. E per Mattia si torna in aula a ottobre. Il processo per fare luce sulla catena di responsabilità che ha portato alla morte del ragazzo è aperto. Alla famiglia resta il conforto dei tanti che non lo hanno dimenticato e continuano a dedicargli delle poesie. L'ultima rivolge un pensiero anche alle vittime di Torino. Ma non finisce mai questa crudele scia. Siete mancati in un attimo come Mattia. Nemmeno il tempo per rendervi conto che una giornata di lavoro può portarvi all'altro mondo. 5 vite spezzate in un momento e troppe lacrime che non guariranno con il tempo. Morire sul lavoro è un oltraggio, la sicurezza è purtroppo ancora un miraggio. Voltiamo decisamente pagina. L'autovelox rubato a Conscio di Casale sul Sile, di cui vi abbiamo parlato abbondantemente ieri sera, è diventato un vero e proprio caso che interroga i sindaci della Marca trevigiana. Tutti condannano il gesto, ma c'è chi dice che sull'uso dell'autovelox va fatta una profonda riflessione. Serve cultura e non tartassare i cittadini. Così dicono, fanno intendere i primi cittadini di Pederobba, Casier e Cavaso. Diciamo che questi sistemi di protezione per gli autoveicoli, chi li guida, dovrebbero essere installati con scienza e coscienza. Non tutte le strade sono pericolose, non tutte le strade si sposano con questi arneggi. Di conseguenza io penso e spero che i miei colleghi, di quando non li installino, prendano coscienza di quando e dove bisogna installarli.
È l'ora della critica ma anche dell'autocritica per tanti sindaci trevigiani all'indomani del blitz a Conschio di Casale sul Sile, dove ignoti hanno rubato l'autovelox delle polemiche, 1000 multe in 2 mesi, fatti che ricordano uno dei casi dell'estate, l'autovelox di Cadoneghe nel Padovano, 24.000 contravvenzioni in poche settimane, fatto poi saltare letteralmente in aria. Nonostante la condanna per i gesti sia unanime e ferma, i primi cittadini della Marca non si nascondono dietro a un dito, da Pederoba a Cavaso e pure a Casier, dove l'autovelox di Conschio si trova a pochi passi. Bisogna anche cercare di trovare delle soluzioni che siano, come anche codice di strada, dico, che siano rapportate ai tempi. Con questo non voglio dire che bisogna correre forte, attenzione, devo solo dire che dobbiamo stare attenti perché in certe lunghezze di strada effettivamente c'è difficoltà, mi accorgo anch'io, non lo nascondo e so che tanti concittadini miei hanno preso delle multe e le stanno prendendo. Un principio che mi sento di sposare è che certa tecnologia o certi provvedimenti non devono essere fatti per fare cassa. Ma la prevenzione, questo sì, la prevenzione perché sulle strade succedono fatti molto pericolosi e con tragedie, è peggio di una guerra tante volte. Per cui dobbiamo assolutamente coniugare le due cose e coniugarle nella maniera giusta, senza che siano strumenti vessatori, però anche noi, io stesso, devo capire che quando mi metto al volante della macchina ho un fucile carico. E che sia di fatto una guerra lo abbiamo visto in apertura di questo telegiornale con la raffica di incidenti anche mortali che si sono registrati nella giornata di oggi nel Trevigiano. E a proposito della vita dei comuni, a Mogliano Veneto il comune dice stop al cemento con 3 accordi pubblico-privati, in arrivo in Consiglio Comunale una maxi variante. La volumetria alla fine andrà non ad aumentare in città ma a diminuire di ben 3.350 metri cubi e inoltre andremo a portare a casa un beneficio pubblico importante quantificabile in 220.000 euro circa che sono delle opere che vengono cedute al comune. Eliminare 3.340 metri cubi di cemento in città, questo è l'obiettivo dichiarato della Giunta in vista del 5 settembre quando in Consiglio Comunale arriverà una maxi variante risultato di 3 accordi pubblico-privati per altrettante zone cruciali del territorio. Il primo andrà a demolire una vecchia fabbrica costruita lungo lo Zero, la Sita, che si trova in quest'area appunto a ridosso dello Zero. La fabbrica viene demolita, una fabbrica che oggi ha un volume di circa 10.000 metri cubi e viene ridotto questo volume a metà e viene data una destinazione residenziale, così si va a completare il quartiere. Questa volta ci allontaneremo dal fiume perché la fabbrica oggi è a ridosso del fiume. Il secondo accordo riguarda la zona di via Cavalleggeri. A fronte dell'ampliamento di un'attività per 170 metri quadrati si completerà la pista ciclabile lungo lo Zero e la manutenzione straordinaria del parco di via Fanti d'Italia. E ancora. L'altro accordo molto importante, invece siamo più in centro città, nel quartiere centro-nord, andiamo a portare a casa un parcheggio di circa 20 posti auto, in cambio concediamo una piccola cubatura e andiamo a installare, a insediare dei parcheggi lì dove c'è bisogno, vicino proprio alla stazione dei treni. È un nuovo modo di fare urbanistica volto alla sostenibilità ambientale e non più a servizio delle speculazioni edilizie, ma un'urbanistica che ha sempre un beneficio pubblico e soprattutto un miglioramento paesaggistico. Ma poco prima delle 18 di oggi è arrivata una nota del Partito Democratico moglianese guidato da Giacomo Nilandi, che va però all'attacco, dice che non è così. Sui 3 accordi pubblico-privati che verranno discussi martedì in Consiglio Comunale segnaliamo almeno 2 criticità importanti. Nel caso dell'accordo all'ex SITA, dice il Partito Democratico, le nuove case costruite dal privato saranno edificate in una zona immediatamente a ridosso
del fiume Zero. Siamo molto preoccupati per il rischio alluvioni che le bombe d'acqua straordinarie di questi anni possono generare. Ancora la presa di posizione molto articolata, anche lunga, ve la sintetizzo. C'è il rischio che tanti dei nuovi appartamenti che saranno realizzati proprio con questa maxi variante vengano fatti solo per chi se li può permettere. Davvero si chiede, il Partito Democratico di Nilandi, la città aveva bisogno di questi 2 nuovi insediamenti. La domanda ovviamente è aperta e staremo a vedere cosa accadrà martedì sera in Consiglio Comunale a Mogliano Veneto. E noi voltiamo decisamente pagina e andiamo sul Monte Tomba, dove è stata una giornata intrisa di profondi messaggi e grande commozione, come ci racconta Lucio Zanato. Oggi c'era il 64esimo pellegrinaggio alpino proprio sul Monte Tomba. Onore ai caduti. Una corona per ricordare tutti i caduti della Grande Guerra sul Monte Tomba, dove l'alloro contorna i nastri con i colori delle 8 nazioni che si sono combattute duramente tra la fine del 1917 e il 4 novembre del 1918. E questo è il simbolo del 64esimo pellegrinaggio organizzato dagli alpini di Cavaso, che ha portato oltre 500 persone sulla cima che dalla vallata bellunese vede lo scorrere del Piave lungo la piana trevigiana. Quella piana che gli austro-ungarici con i tedeschi volevano conquistare per portare all'armistizio l'Italia e che il nostro esercito, sostenuto da francesi, belgi, inglesi e americani, difesero con tenacia dopo la tragica rotta di Caporetto. Qui si spinse Rommel, nel punto estremo dell'avanzata austro-ungarica. Qui i nostri soldati scavarono trincee sulle pietre per non far avanzare lo straniero, come indicava l'inno del Piave. Note che oggi hanno riunito i nemici di ieri anche davanti alla chiesetta del Tomba, dove accanto al cippo in ricordo degli italiani gli alpini hanno voluto erigerne un altro a memoria dei caduti austro-tedeschi. E che qui la violenza della guerra abbia lasciato ferite profonde lo testimoniano questi proiettili per fucile ancora intatti dopo oltre 100 anni che una mano anonima ha depositato qui perché qualcuno li custodisca a futura memoria. Una memoria rinnovata con gli alzabandiera e gli inni nazionali, con lo sventolare delle stelle europee, ma soprattutto nei volti di questi giovani dei campi scuola alpini che anche oggi hanno raccolto il testimone delle penne nere. Auspico che la stessa possa diventare seme fecondo anche per le nuove generazioni, quelle dei giovani che dovranno lottare con fermezza per ribadire il no deciso e perentorio a qualsiasi guerra quale soluzione estrema, perseguendo invece il progetto di unione delle genti europei che da millenni condividono le medesime origini, a cominciare da quella cristiana. Evviva il Monte Tomba, evviva gli alpini, evviva l'Italia! E a proposito di emozioni, è tutto il pomeriggio che vi raccontiamo quelle di Montebelluna, le prese con il Palio, la grande sfida dei quartieri che si è conclusa in serata e che ha visto il trionfo, più che vittoria, un vero e proprio trionfo del quartiere centro la Pieve. Sul podio poi Pederiva e Mercato Vecchio, un evento che vi abbiamo trasmesso in diretta fin dalle 13:30. Con il presidente del Palio che parla di 25.000-30.000 presenze soltanto oggi in città, ma vediamo i momenti salienti di questa giornata, soprattutto lo sprint finale. Come puoi distrarti quindi dalla fatica? Quello intendevo in questo momento, perché non puoi mollare proprio adesso. Pensi al drappo, pensi alla vittoria, pensi all'Albodoro, pensi a voler vincere questo Palio. Esatto, scoccano i 9 minuti proprio in questo secondo, 43 secondi dividono il centro della Pieve dalla vittoria del Palio. Il secondo tempo di Pederiva di 9:43:20, il centro che è già sullo sprint finale, è spianato il terreno e siamo verso l'arrivo
arrivo. Andiamo a vedere, 9:14 in questo momento, non supererà il tempo dell'anno scorso il centro della Pieve sicuramente, ma in questo momento c'è l'arrivo, passano adesso sotto l'arco della colonna, il centro della Pieve, in questo momento si ferma il cronometro, 9:26:09, strepitosa vittoria del centro che riesce a conquistare la sua sesta vittoria di fila al Palio del Vecchio Mercato. Di corsa in corsa torneremo ovviamente a raccontarvi del Palio di Montebelluna nelle prossime edizioni. Dicevamo, di corsa in corsa a Santa Cristina di Quinto di Treviso trionfa la Solidarietà, 2000 partecipanti per l'edizione numero 35 del Memorial Paolo Meneghello. Io ci tengo sempre a partecipare alla corsa qui, io sono di Santa Cristina, quindi la faccio da molti anni e oggi niente, stavo bene, ho fatto il mio allenamento, la mia corsa e ho vinto. È una bella emozione, so che tutto il ricavato viene donato a delle associazioni importanti, quindi a me fa piacere essere presente e poi vincere in casa è sempre un'emozione unica, nonostante sì, io gareggi anche a livello nazionale. Una vittoria in casa che vale doppio quella dell'atleta azzurro Giovanni Gatto, il primo a tagliare il traguardo sulla distanza dei 12 km nella 35esima edizione del Memorial Paolo Meneghello, abbinato al 10° trofeo Lucio Bottiglieri, 2000 i partecipanti provenienti da tutta la Marca e non solo, con il ricavato che sarà destinato interamente a Lilt e Advar. Siamo qui per fare sport, lo sport è salute, lo sport è aggregazione, lo sport è spirito di sacrificio, ma soprattutto è solidarietà. E dove c'è solidarietà noi siamo sempre presenti. Abbiamo raggiunto l'obiettivo che volevamo e ancora l'ennesima riprova che questa iniziativa piace alle persone e poi ecco, il tempo è sempre bello perché prima avevamo detto al Meneghello il tempo è bello, quindi le persone vengono a divertirsi e fare solidarietà. Pronti per andare a Badoere, ma subito dopo la pubblicità, fra poco. Di nuovo in diretta, dicevamo, per andare a Badoere, in uno dei luoghi simbolo della Marca trevigiana, la Rotonda, perché è stata una grande serata di musica, quella di venerdì sera. Dopo aver entusiasmato il pubblico del Teatro Ariston di Sanremo, venerdì sera il Diego Basso Plays Queen ha fatto tappa alla Rotonda di Badoere. Di Morgano è stata una serata all'insegna delle musiche che hanno fatto la storia del rock, riarrangiate per orchestra ritmico-sinfonica con i musicisti dell'Orchestra Ritmico-Sinfonica Italiana e le voci di Art Voice Academy. Lo spettacolo ha visto inoltre la partecipazione speciale del chitarrista di fama internazionale Steph Barnes e del soprano Claudia Sasso. A fare da cornice la suggestiva Rotonda, conosciuta come una delle più belle barchesse del Veneto. Lo vedete, la serata è stata aperta con i saluti del sindaco di Morgano Daniele Rostirolla e dall'assessore agli eventi Elena Pasqualetto. Così dunque a Badoere, e noi da Badoere, sempre all'insegna della musica, ma non solo della musica, andiamo a Venezia per la mostra del cinema, perché c'è stata un'anteprima davvero attesa, importante, che riguarda un artista trevigiano amatissimo, Red Canzian, che ha presentato il suo capolavoro Casanova Opera Pop, e lo fa con una intervista esclusiva ai microfoni di Lorenzo Maier. Davvero non ci poteva essere battesimo migliore per l'esordio cinematografico da produttore del bassista dei Pur, Red Canzian, che era mostra internazionale d'arte cinematografica di Venezia. Il grande successo del suo musical teatrale Casanova Opera Pop è diventato un film con un linguaggio proprio della settima arte. È il film di quello che la gente, le 100.000 persone che sono venute in teatro a vederlo, hanno visto, però montato chiaramente con la tecnica cinematografica, col suono in surround, quindi 5.1 e con quei primi piani che certe cose non le avevo notate neanch'io in 88 repliche, certe espressioni dei visi qui ci sono proprio come in un film. La presentazione in anteprima nell'ambito della Venice Production Bridge
nell'ex casino a Lido. Le 88 repliche sono state una benedizione perché ci hanno fatto superare i dolori e i problemi del Covid, la perdita di amici importanti come Stefano, e sono state un conforto dopo un momento brutto. E adesso farlo diventare un film è bellissimo perché ci sono tante persone malate che non possono venire a teatro, ci sono tante persone che abitano in zone dell'Italia che noi non abbiamo toccato ancora con la tournée e quindi sono molto felice che possa arrivare ovunque. Non le chiedo se è emozionato perché di palcoscenici ne ha calcati a centinaia, però essere qui alla mostra di Venezia, e comunque è anche già stato, che sensazioni che dà? Sai, questo è un mestiere nuovo per me perché io sono un neofita assoluto nella produzione di un film o altro, per cui certo che mi batte il cuore essere qui con la mia famiglia, col mio amico coproduttore dello spettacolo, i miei figli e mia moglie che hanno lavorato intensamente all'interno di questo progetto. È bello, è un momento felice. La scelta di provare a girare è arrivata quasi al termine del tour. Il film abbiamo deciso di filmarlo gli ultimi 3 spettacoli perché volevamo che i ragazzi, gli interpreti fossero perfettamente a fuoco con quello che era lo spettacolo e hanno fatto un lavoro, credimi, di recitazione, di canto, di balletti perfetto. Hanno fatto un lavoro bellissimo e quindi l'abbiamo filmato a Padova con i Dolly che si muovevano in su e in giù e poi al Politeama Rossetti di Trieste, che è un teatro splendido. Musica e cinema, quali sono i punti di contatto tra queste due arti, se ci sono? Ma secondo me c'è un grandissimo punto di contatto e ve l'ha dimostrato Morricone che con le sue musiche ha reso belli anche dei film brutti. Io credo che la musica unita all'immagine o l'immagine unita alla musica siano un perfetto tramite di comunicazione, arriva un segnale ben preciso. L'immagine senza la musica o la musica senza l'immagine perdono più del 50%. E i risultati sono stati sorprendenti. Dalla mostra di Venezia, Filmer, Chiara Canzian, Beatrix Niederwieser, Stefano Scaroni e Red Canzian, che sono quelli del musical e quelli del film di Casanova, salutano tutti gli amici di Antena 3, vi voglio bene, ve voi ben, se vedemo. E noi ricambiamo il saluto ovviamente a Red Canzian e veniamo al nostro consueto servizio storico della domenica curato da Lucio Zanato. Questa sera vi portiamo al 3 settembre del 1987, quando a Jesolo, non senza qualche polemica, arrivarono dei profughi. Non si trattava, come in questi anni, di migranti, soprattutto dall'Africa, ma dalla Polonia, al tempo sotto il controllo dell'Unione Sovietica. La loro non è una vita facile, sono sempre in viaggio, sballottati da un campo profughi all'altro, attraversano paesi stranieri non sempre ben accolti dagli ospiti. In attesa del visto d'espatrio per volare oltreoceano in cerca di fortuna, accettano tutto, anche le sbarre di cancelli che limitano i campi guardati a vista da militari e polizia. Sono polacchi, da questa mattina occupano al Lido di Jesolo una palazzina del centro operativo della Croce Rossa Militare. Arrivano dal campo di Latina dove non potevano più stare per problemi di sovraffollamento, non si sa quanto si fermeranno. 200 persone in tutto, divise in 68 famiglie, 200 fuoriusciti in attesa di raggiungere l'America o l'Australia. Intanto la loro presenza crea problemi per i profughi stessi innanzitutto, che già si lamentano della sistemazione a Jesolo. Uno di loro ha voluto parlare con noi al cancello d'entrata della colonia. Ci ha detto che ogni stanzone della palazzina ospita 10 famiglie in cerca di privacy dietro sottili divisori di fortuna. Tutto deve essere ancora organizzato, non mancano problemi igienici. D'altro canto anche il comune di Jesolo ha espresso le sue perplessità sull'arrivo dei polacchi. Questa mattina in una riunione in municipio gli amministratori locali, informati all'ultimo minuto della presenza dei profughi in città, hanno deciso di contattare il Ministero degli Interni per avere spiegazioni esaurienti sul caso. Per ora non si sa altro. È difficile avvicinare i profughi, il campo è off limits a stampa, fotografi e televisione. Nessuno sa se la colonia della Croce Rossa diventerà un vero e proprio centro di raccolta o se l'arrivo di questa gente sia soltanto un fatto sporadico dettato dalla situazione d'emergenza creatasi a Latina.
Correva l'anno 1987, così dunque a Jesolo nella rubrica curata da Zanato. Io vi do un aggiornamento di cronaca, non riguarda la marca trevigiana, ma è diciamo collegata alla Domenica Nera vissuta sulle strade del nord-est. C'è stato un incidente tra un'auto e 3 biciclette a San Canzian di Sonzo, una persona è gravissima, un'altra ha ferite importanti. È successo verso le 5 del pomeriggio, quindi vi dicevo una delle persone coinvolte è stata trasportata in gravissime condizioni in ospedale. Così dunque in Friuli Venezia Giulia, e dicevamo una giornata nera iniziata con l'incidente mortale sulla Feltrina, a perdere la vita un uomo di Resana di 67 anni, poi una raffica di incidenti e poi ancora la tragedia che si è registrata sul monte Sperone a Sospirolo, a perdere la vita un uomo di 69 anni di San Fior. Questa la cronaca di giornata. Per il momento è davvero tutto, vi lascio le previsioni del tempo, buona serata. Busti, tutori e protesi di arto personalizzati. Ortopedia e sanitaria Lolato, a Treviso e Montebelluna. Lolato, soluzioni per star bene. Bentrovati al meteo. La tendenza per l'inizio della settimana vede ancora la presenza dell'anticiclone, dunque bel tempo. Vediamo il dettaglio di lunedì 4 settembre. Sul Veneto sarà asciutto e stabile con ampio soleggiamento, cielo sereno o poco nuvoloso. È attiva una sostenuta ventilazione nord-orientale relativamente fresca con conseguente temporaneo calo termico. Le temperature minime infatti saranno comprese tra 15 e 21 gradi, massime in leggera flessione tra 25 e 29 gradi. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia. Anche in questo caso tanto sole, cielo limpido o velato e non sono attese piogge. Temperature minime sugli 11-19 gradi, massime sui 27-28 gradi. Infine spostiamoci sul Trentino Alto Adige. Anche qui sole, nubi alte ma del tutto innocue. Temperature minime intorno ai 19-20 gradi, massime sui 29-32 all'incirca. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro un buon proseguimento in nostra compagnia. Entra nel mondo Lolato. Da oltre 40 anni un team di professionisti per migliorare la qualità della tua vita. Centro del piede con servizi di podologia, laboratorio per la produzione di plantari e calzature su misura.